Mamma mia, quante cose! Oggi mi sono messo una delle maglie mie più vecchie, proprio per dare continuità a questo discorso dei 100 anni, insomma, del centenario. Penso che si è avvertita anche un po' di emozione da parte di tutta la famiglia De Laurentiis, e sono belle cose, sono momenti di umanità che fanno piacere. Parliamo di questa conferenza, di questa presentazione, perché poi il presidente è andato dentro i meandri del mercato e dobbiamo parlare di questa maglia. Cominciamo. Allora, sono un po' l'impatto rosso è un pochino, ma noi non abbiamo più l'eta in rosso. Questa aveva senso perché rosso e aveva molto senso. Benvenuti, bentornati. Lasciate 100.000 like, almeno 100.000 per questa maglia che è bellissima. Valentina non sbaglia un colpo e su questo non avevamo dubbi. È diversa rispetto a quelle immagini che stavano girando negli ultimi giorni, insomma, dove c'era il logo vecchio ma troppo grande, un po' ovale, che giustamente... Però adesso abbiamo la certezza di come sarà e la guarderemo insieme. Se siete nuovi, benvenuti. Noi qua parliamo di Napoli, parliamo del calcio in generale. Magari sulle altre squadre vi dovrei fare un discorso sul mondiale. Vediamo se abbiamo tempo su Calcio Fluido, che è il secondo canale. Ma andiamo a parlare di questa conferenza perché ci sono molti spunti interessanti. Partirei con uno scavetto per andare a vedere cosa hai combinato. È una roba bellissima. Allora, questo stemma, che forse è un po' grande, ma adesso faccio parlare anche chi, insomma, tecnicamente professionisti della grafica. Noi ne abbiamo parecchi qui nella nostra community. Questo è il simbolo che Valentina ci scompone in 4 parti e ci spiega, insomma, la presenza ovviamente del Corsiero del Sole, che è qui, che è il simbolo originale del Napoli, il numero 100 che rappresenta ovviamente il centenario. All'interno del numero 100 c'è il simbolo dell'infinito, perché non è solo i 100 anni che sono passati, ma andiamo verso l'infinito di una passione con il Napoli che non finirà mai. Può succedere qualsiasi cosa, ma l'identità con la squadra non può cambiare. Ed è qui che si emoziona Valentina, si spezza la voce, è un momento veramente di emozione, sono cose bellissime. E la continuità con il logo poi, che è quello moderno e quello che hanno risviluppato recentemente e che funziona da morire e che è impossibile da cambiare perché è sempre stato così, semplice, funzionale, di impatto, riconoscibile. Alcune cose quando sono belle, funzionano, non bisogna toccarle, e questo è proprio un esempio. Vi faccio aiutare anche dalle parole di Tore Falanga, che ci aiuta, insomma, anche a spiegare come si arriva a questa scelta. L'intero scudo con una cornice in chiaro stile barocco, molto conforme a un qualsiasi elemento d'arredamento del Palazzo Reale, potrebbe quasi essere comparato ad uno stendardo reale. Poi lui aggiunge: io forse l'avrei ridotto nelle dimensioni, è un po' troppo pesante dal punto di vista dell'area occupata dalla maglia. Da notare che il logo originario del Napoli è comunque presente, quindi la chiara celebrazione del passato trovo sia giusto metterlo così piccolo proprio per non eccedere, data la non contemporaneità del vecchio stemma. Poi, mentre Tore mi scriveva questo, lui non stava seguendo la conferenza e mi parla proprio della texture della maglia. Se noi andiamo a zoomare, e lo dice proprio, lo dice anche Valentina, dice: noi abbiamo cercato di richiamare, l'ispirazione viene dalla maglia degli anni 80 del primo scudetto, no? E quindi questo stile di maglina, ovviamente devi rispettare quelle che sono i materiali moderni. E Tore dice: richiama le vecchie maglie del Napoli, credo voglia dare quell'effetto lana leggera, ed è proprio quello che dice Valentina, con cui si tessevano le prime maglie, e credo che anche quelle che indossava Diego, ed è proprio così. Il tono di azzurro è speciale, inedito, ed è molto vicino a quello originario. Trovo giusto lo scollo a V e il colletto a polo per dare un vero tributo alle vecchie maglie dei vari periodi importanti. La primissima maglia del 1926 aveva lo scollo a V e poi il colletto a polo, non può non ricordare il periodo di Diego. Elegante, semplice, richiama il passato. E aggiungiamo un altro particolare, che sono queste ombre sul logo della MSC. E poi avremo una terza maglia Champions molto bella, che però non posso svelarvi, dovete attendere, mi dispiace.
che a me piacciono, però tecnicamente non me le sapevo spiegare, e il professionista ti dice il perché. Il finto 3D che si crea con queste ombre sono proprio a richiamare l'opulenza del barocco, e in questo caso associato poi all'elemento dello scudetto, dello scudo, non stona e ha una certa coerenza. Io poi ho notato anche che dietro Sorgesana dovrebbe avere il contorno dorato, quindi ancora qui si richiama. Un gran lavoro. Anche A7 è un po' più pesante. Poi il particolare del 100 è all'interno della maglia. Forse l'unica cosa che stona un pochino, ma ci abituiamo subito, è la modernità poi del logo di Dongfeng, gli sponsor cinesi. Ma qua rientra tutto nella questione del cavallo, di cui ha parlato anche De Laurentiis con Allegri, cavalli, l'anno del cavallo, ballano cavallo alla fine, e quindi ha tutto senso. E tra le varie foto, perché vediamo McTominay, vediamo Di Lorenzo e Vergara, ci sono anche foto ovviamente con Kevin De Bruyne, e questo ci porta poi al discorso del mercato. Ovviamente o queste foto le hanno fatte prima dei mondiali, perché essendoci anche De Bruyne e McTominay, mondiali e poi vacanza, potrebbero anche essere state fatte con AI, così come hanno utilizzato AI, e ce lo dice proprio il presidente, per mettere Diego all'interno di questa maglia, e quindi un collegamento tra il passato e la modernità. Eccolo qui. A me continua a fare effetto, non so voi. Ed è oggi che gioca. Mamma mia, quante cose. Calma. Vi prego, iscrivetevi al canale, tutti i mini social, TikTok, Calcio Fluid, tutte le cose, perché sennò ci sono delle cose che, se seguite tutti i puntini, poi vi ritrovate l'immagine perfetta, perché vi avevo detto dei 46 giocatori, ne sono 47. E De Laurentiis è tutto chiaro. Questo è il momento in cui il presidente si è commosso. Ma torniamo nella nostra situazione per leggere un pochino quello che è stato. Conferenza che comincia con la benedizione di Don Mimmo, belle parole sicuramente, che ci riportano anche a una questione che va un pochino oltre lo sport, questioni etiche. Ecco perché poi l'unione, il non dover vincere per forza, sono alcuni temi non banali che poi possono essere ripresi anche per altre questioni, e tutto ritorna. Il Corsiero del Sole, la Treccani, collaborazione con la Treccani, ci dice anche che ci sarà un nuovo film tra ottobre e novembre, e poi va ad un certo punto va a braccio, perché quando legge De Laurentiis ovviamente segue una linea, poi ogni tanto va a braccio e ci dice, insomma, lui è andato a vedere la Svizzera per far contenta Jacqueline, poi è andato a vedere il Belgio in uno stadio da 6 miliardi, e già qua comincia ovviamente l'introduzione a quello che è l'argomento principale, che poi sarà il suo focus da qui a quando non si troverà una soluzione, cioè centro sportivo e stadio. E là subito va, perché ci sono presenti il sindaco Manfredi e il presidente della regione Fico, e va proprio caro sindaco, che lei è juventino, non dice juventino, ma lei tifa un'altra squadra, mentre Fico è un tifoso del Napoli. Va bene fare un petting, però non si devono poi mettere i bastoni tra le ruote. Se il Milan e l'Inter e anche la Roma spendono 1,8 miliardi per fare lo stadio, poi cita anche Conte, dice il buon Conte ha detto una squadra deve faticare, ha da faticare, ma servono le strutture, e De Laurentiis è perfettamente consapevole per poi continuare a competere, poter continuare a competere con certe squadre anche in Italia, figuriamoci in Europa, ma anche in Italia, e senza l'aumento del fatturato non lo puoi fare, cioè arriva il limite si è raggiunto, e noi ne siamo perfettamente consapevoli. È bene che ne sia consapevole anche lui. L'importante è non fare poi schermaglie che sono schermaglie dialettiche, giochetti politici, che purtroppo è stato un momento brutto di questa presentazione, perché De Laurentiis li chiama in causa, Manfredi e Fico salgono, poi prendono la parola e rispondono. Dice Manfredi, se mi proponi un progetto noi ti sosteniamo, ti diamo una mano, sicuramente, a far capire che insomma il Napoli non ha mai proposto un progetto per lo stadio. Poi Fico andrà ancora più nel tecnico, parlando insomma di quelle che sono le sovvenzioni europee. È chiaro che è una situazione complicata, ma è anche chiaro che De Laurentiis non lo può fare, non li ha 6 miliardi da investire in uno stadio, non ne avrà due, non ci possono essere. Quindi si deve trovare una soluzione che coinvolga degli sponsor, ma sponsor pesanti, cioè lo stadio deve avere un nome che poi, se lo vuoi fare, se lo puoi fare,
un nome di un'azienda incommensurabile. Ecco, Jeff Bezos non si viene a comprare sicuramente il Napoli, però l'Amazon Arena, ti metti dei soldi e il nome resta lì per tutta la vita, e a quel punto altrimenti abbiamo voglia di aspettare, non succede. De Laurentiis cita da Reia a Mazzarri, da Benitez a Sarri, da Ancelotti a Gattuso, da Spalletti a Conte, poi ci aggiunge Marino, Bigon, Giuntoli e Manna. Ci sono degli esclusi eccellenti che potete immaginare, insomma, Ventura, Garcia. D'Italia. Sembra quasi che sai, poco. Allora. E poi ripete, insomma, Roma, i Friedkin, Inter e Milan, i fondi hanno trovato tutto, hanno trovato il centro sportivo, hanno trovato le cose, io non ho trovato niente, noi abbiamo dovuto fare i salti mortali. Ci aggiungiamo per cronaca che invece per esempio Commisso è venuto, non ha trovato e il Viola Park lo ha fatto. Quindi dopo le parole di Fico, ADL risponde di nuovo, dice non è questa la sede, ma ci dobbiamo incontrare, e ripete, se il Maradona ristrutturato, perché quella poi è l'idea della città, non ci dà quel fatturato in più, non possiamo più competere, e quindi la gente deve sapere questo. Poi parla ovviamente Valentina sulla maglia e ne abbiamo parlato, e poi arrivano delle domande: cosa si aspetta da quest'anno? Sono fiero di aver dato continuità, e parla praticamente di Allegri, con un allenatore che ha vinto molto in Italia e ha fatto 2 finali di Champions. Il 14 alle 11:15 presenteremo Allegri al San Carlo. Mi sono arrivate 200 proposte di calciatori da comprare, ma ne ho 47 e quindi ne dobbiamo almeno piazzare 25. Se non hai dei buchi da dover, cioè dici mi manca il terzino destro, e allora tu te lo vai a comprare, ma se questi buchi non ci sono, non si fa mercato, non si compra nessuno. Poi io devo parlare con l'allenatore, dice sei sicuro che ti serve questo e questo, poi drin, perché cominciano ovviamente, il telefono di De Laurentiis comunque deve sempre suonare durante qualsiasi evento, e poi dice poi Allegri è aziendalista, quindi non c'è problema. Gli chiedono ancora quanti ne deve tagliare, De Laurentiis giustamente dice ho già risposto, cosa mi rifai questa domanda? E dice secondo me non dobbiamo comprare nessuno, dobbiamo andare via molti ma non dobbiamo comprare nessuno, che secondo me è una frase forte, quasi una trollata, nel senso che ogni anno poi tu devi mettere un pochino di gente fresca che dia anche una scossa nello spogliatoio. Solo l'allenatore nuovo non credo che basti se vuoi migliorare in certe zone, altrimenti se questa frase fosse vera e devi solamente vendere senza comprare nessuno, vuol dire che c'è la fiducia che poi nessuno si fa male, che un anno in più su tutti i calciatori non avrà nessun impatto sulla tenuta fisica dei calciatori, e speriamo che, insomma, certo un po' troppo ottimismo poi potrebbe portare, però vediamo. Io non credo che non si farà mercato in entrata, credo che qualcosa, poche cose, io ve l'ho detto, 2 se mantieni anche Lukaku, 2 cose devi fare la fascia destra e devi fare il centrocampista, poi dipenderà ovviamente da chi esce, perché se si vengono a prendere dei giocatori importanti, quelli là proprio titolari, è chiaro che li devi sostituire all'altezza. Perché la scelta del corsiero, chiedono a Valentina, che dà forza e vitalità, ringrazia il suo gruppo di lavoro che ha messo ordine in tutte le sue idee, e poi interviene De Laurentiis surprise, parlava delle altre maglie surprise, dice i cinesi, l'anno del cavallo, Allegri il cavallo, le corse dei cavalli, mi fai comprare un cavallo, chiederà a Max di comprare un cavallo e di metterci un fantino con la maglia azzurra sopra, e va bene. De Bruyne, gli sta bene la maglia addosso, dice a qualunque calciatore questa maglia sta bene purché abbia appartenenza, senso di appartenenza. Chiedono anche a Edo se si aspettava questo exploit quando hanno comprato il Napoli, insomma tutte queste vittorie. Edo dice che deve essere meravigliato e orgoglioso, abbiamo galoppato, il corsiero rappresenta anche il cavallo sfrenato, e ci auguriamo altri 300 anni dove ci saremo sempre noi. Questo è il discorso poi di chi si aspetta una cessione del club. Io ho sempre detto, De Laurentiis è la legacy, se poi i figli lo vogliono continuare a fare, continueranno loro e decideranno loro. Quante maglie? Se ci sarà anche la maglia rossa, vedrete, dice Valentina, ci sarà la prima, la seconda e la terza in campionato, la prima e la seconda sono le stesse in Champions, poi ci sarà una terza maglia Champions bella,
e qua non da spoilers ovviamente, ci possiamo aspettare qualcosa di importante. Poi la maglia di Halloween e poi anche forse una collab. Poi nel finale Chiariello prende la parola per fare la sua solita domanda finale e riparte dal discorso di Ascarelli, che fu il primo a portare uno stadio di proprietà, lo stadio Vesuvio, nel 1928, e quindi entro il 28 riuscirà a mettere virtualmente la prima pietra, ancora una pietra virtuale, già ce l'abbiamo quella virtuale, servirebbe una pietra vera. E De Laurentiis risponde: se non trovo ostacoli burocratici, penso proprio di sì. Gli ostacoli burocratici li troverai, e quindi dobbiamo sperare nel centro sportivo. Se vogliamo qualcosa che sia una struttura che però il fatturato te lo aumenta a lungo raggio, perché se tu fai una struttura dove coltivi molto bene le giovanili, non devi andare fuori sede per fare le visite mediche, tutta una serie di cose, piccole cose che ti aumentano il valore della società, ma il fatturato il centro sportivo non te lo aumenta quanto uno stadio. Il centro sportivo si può fare, è nelle corde delle spese di De Laurentiis, lo stadio è un altro discorso proprio a parte. E poi De Laurentiis va per una tangente, dice: in America c'è il rispetto per il successo, in Italia c'è invidia, Drin continua a suonare il telefono, il cinema italiano il secondo posto nel mondo, lì va troppo nel mio padre parlava bulgaro, vieni con noi, vabbè, le solite cose, insomma, dove poi la tangente si apre e non si va. Quindi possiamo andare a rivedere quelli che sono i giocatori. Me ne manca uno, sarà uno di quelli forse degli under, insomma, della primavera, che comunque sono sotto contratto, perché altrimenti mi potete dire voi chi mi manca, perché io qua ne ho 46, De Laurentiis dice che ne sono 47, può essere che mi sia sfuggito qualcuno, ma non cambia la sostanza. Ieri abbiamo parlato di Gatti, che mettete a fare Gatti in mezzo come idea di calciomercato se non escono tutti questi difensori? Quindi purtroppo noi possiamo individuarli dei profili anche interessanti per aumentare la qualità, perché dobbiamo aumentare i gol potenziali nelle gambe di questa squadra, tutta una serie di cose molto belle che però se non hai modo di farli accomodare, tu c'hai Mazzocchi, Lang, Lukaku, Lindstrom, Foloruscio, che di Rangong, eccetera. Quindi dobbiamo andarci molto calmi. Come vedete già c'è un mini spoiler su una possibilità, una voce che mi è arrivata, che Rachmani potrebbe essere arrivato a un accordo per il rinnovo al 2029. Stiamo sentendo di voci di rinnovo di Vergara, stiamo sentendo di voci di rinnovo di Di Lorenzo, dopo il rinnovo di Spinazzola. Questi sono i punti fermi su cui il Napoli, insomma, punta. Abbiamo messo in rosso Spinazzola, Alisson e Højlund. Alisson è presente anche in alcune di queste fotografie, quindi sono tutti indizi di quello che il Napoli sa di dover e voler fare. Dobbiamo capire sempre le posizioni dei portieri e su quali poi difensori punterà Allegri, ma finché non si arriverà a Di Maro è un po' difficile capire qual è la sua idea. Al di là del modulo ci possono essere dei giocatori che magari non convincono con un tecnico ma convincono a un altro, e quindi ce ne possiamo andare per un'idea, ma più di tanto non possiamo avere certezze. Anche in attacco, metti due punte, metti una punta e un sottopunta, metti due ali come punta, come hai fatto con Leao e Pulisic, difficile da immaginare. Certo, se c'hai Højlund lo usi, rispetto a un Gimenez, rispetto a un Füllkrug, le altre punte che aveva il Milan. Penso che se hai Højlund, Allegri lo mette al centro e poi intorno ci crea qualcosa. Insomma, USA-Belgio è alle 8 di sera per me, quindi voi sarete ampiamente magari vediamo che cosa mi esce sul calcio fluido, perché c'erano un paio di discorsi proprio per quanto riguarda quella partita che non posso non fare e che ho difficoltà a fare, sempre per il solito discorso di dove abito, purtroppo, però non si può star zitti, perché veramente siamo oltre l'immaginario e non è la prima volta che succede, ma sempre per dei motivi che sono ben immaginabili, politici, e il calcio è esercizio del potere, lo abbiamo sempre detto, e questo mondiale non fa eccezione. Poi ci sono delle storie anche bellissime, perché Holland che abbatte il Brasile, il Messico che ha lottato
vediamo sul calcio fluido. Da New York, Valerio Fluido è tutto, ditemi che ne pensate della maglia, siete pronti a spendere una fortuna anche voi? Io qua devo vedere sempre con i dazi se lo posso fare, perché i prezzi sono impossibili, ma in qualche modo faremo, perché la maglia è la maglia. Certo, va riempita con i calciatori, perché altrimenti così, ma calciatori di un certo livello però. Come la grande mela che non dorme mai, il frutto delle scelte di una vita che racconta.